sono Giovanni Lunardon, mi occupo di questa professione da 35 anni. La nostra attività è amarostica, nasce negli anni 50, mio papà diventa titolare nel 66. Essendo figlio d'arte, grazie a lui, alla sua delicatezza e alla sua bravura, prima di farmi capire che questa poteva diventare la mia professione, mi ha fatto appassionare a questa attività. Questa è stata una cosa bella che ho apprezzato molto anche nel tempo. Dopo 3 anni di scuola superiore mi sono iscritto all'Accademia Nazionale Acconciatori. In questi anni ho iniziato a lavorare all'interno del salone con mio padre. Il mio lavoro in questi anni si è sviluppato a 360 gradi, facendo della formazione e occupandomi anche di ricerca e sviluppo per molte aziende del settore cosmetico. Ho deciso di diventare maestro artigiano per trasmettere la mia passione e l'esperienza che ho acquisita negli anni e per far capire quanto sia importante a non perdere il know-how del nostro mestiere, della manualità, del gusto e della raffinatezza di noi italiani. Mio padre ha sempre collaborato con l'Associazione Artigiani, è stato insignito anche dell'attestato di dirigente benemerito e quindi ho sempre respirato l'Associazione Artigiani all'interno del salone. Ho vissuto questa cosa nell'arco della mia crescita professionale. Ancora oggi l'Associazione Artigiani mi dà una grossa mano per risolvere qualsiasi problematiche, sia relative al personale che alla gestione del salone, e quindi è molto importante per noi avere un'associazione che sia attenta alle nostre difficoltà magari burocratiche. Loro ci danno veramente una mano.